a un po' un po' un po' un po' che bello un po' uno la video non è un po' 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 19 20 mi sembra ovvio un po' un po' un po' io tengo ok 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 l'amera Sì, sì, bravo. Sì, sì, bravo. Sì, sì, bravo. Sì, sì, spacco Mingo. Combat. 5.000 panini. Ciao, ciao. Sì, sì, bravo. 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 Bello. Sì, bravo. Sì, bravo. Sì, bravo. , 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 bravo.